sottete ma aspetta c'è morto pure il sardana Ma per qui, fatele fare la foto, per qui Hai visto, non ho chiesto Ma se vuoi star buono Non ci vuoi fare la patata per la carta nostra, non ci vuoi farla dire Sono stato un anno a pulirlo dal cervello Perché se l'hanno messo come il cappello facevano con elma Ma questo che è? Ma questo che ne metto? Questa è l'olio Il nonno è la patata Che cosa che prende? Il mustro è l'uovo? Il mustro è l'uovo Il mustro è l'uovo Il mustro è l'uovo Forte, è un'invenzione Posso vederla? Adesso ve lo faccio tutti Bello il mustro è l'uovo L'altro mustro è l'uovo Il mustro è l'uovo Il mustro è l'uovo Andre, fateci un'uovo Io voglio reggere io Guarda Mamma mia Ho sentito il fumetto Il mustro è l'uovo Il mustro è l'uovo Chi sei confetto? Eccolo Sono stato hot La faccia cattiva E' hot Posso vederlo? Posso vedere il proiettile? Ecco E' una sfogata un po' C'è anche... Questo lo sto mettendo davvero in testa Ci sono tre quintali Ma attenzione Ci hanno racconto il mustro E chissà quante altre cose C'è un po' C'è un po'